faccio una canzone che lui interpretava magistralmente, e questa canzone, oltre ad essere un omaggio a Fausto Cigliano, in un certo senso è anche un omaggio ad Arnesano. Sì, perché questa è una canzone che si chiama Canzone appassionata, e ancora una volta abbiamo un autore che ha scritto sia il testo che la musica, e a Mario, questo personaggio, l'autore della leggenda del Piave, della Brigata Nera, eccetera, e questo nessuno ha mai capito che cosa volesse dire e a Mario, è un po' un mistero. Però in questo caso il testo è ripreso, come spesso faceva Ea Mario, dalla tradizione popolare napoletana, che però a guardar bene molto spesso, per non dire quasi sempre, è in realtà una tradizione di tutto il meridione. Il testo di questa canzone in effetti fu raccolto nel 1871 dai famosi etnomusicologi, potremmo definire così, da settembrani, nella raccolta dei canti popolari delle province meridionali, proprio ad Arnesano, e lo leggo in dialetto arnesanese: Narviletto che andrai nel mio giardino, narviletto che amato prima amore, con i miei sudori lo acquai, capo annanno me cacciano fiore. Lo fiore mio nessuno lo durau, solo me lo podia l'umanio adora. Ma quando ci lo fiore per picchiare, un amante dentro e io da fuori. Però questa fu resa in canzone appassionata da Ea Mario, con un testo, sostanzialmente questo testo è dato da Ea Mario. Nabbero vigili la giganata, che scendono con pena col sudore, nave integrata a giamma la spezzata, e tutte fronde cagnano colore, cadute sogge frutte tutte quante, erano dolci e se sono fatta amare, ma il cuore dice giovinotto amante, e cose amare tiene più care, e amare come si voglio bene che tu mi fai morire. Era come un canario innamorato, sto cuore che cantai mattina e sera, sceta di tiro e non lo sta scetato, e mo non canta manco a primavera. Chi voglio bene non mi fa felice, forse sta in cielo destinato e scritto, ma io penso che hanno detto antica vice.